10, 50, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 al rosso, destra 6, diventa 5 sì, per sinistra 6 sul dosso, su destra 5 meno, per sinistra 4 secca, in dosso, sul sinistra 5, su destra 3 sì, 30, sinistra 6, poi diventa 4 corta per, attenzione, destra 3, stringe, destra 3, stringe, per sinistra 2, occhio che butta fuori questa, in, destra vai, su dosso, 50, in fondo stacca, destra 4 meno, sporca questa, sporca, per, destra 3, in, dosso, su sinistra 2, più secca, non tagliare qua, 20, dosso, su, destra, sinistra 3, secca, su dosso vai, per dosso vai, 20, dosso in stacca, destra 3, sporca, su sinistra 2, più, per, destra 6, in, sinistra 5, sconnesso vai, è lunga questa, per, dosso, vai dritto, per, destra 4, in, sinistra vai, ottimo, sinistra vai, su destra vai, 50, evita i tagli così, stacca poco, sinistra 3, per, destra 5 vai, in, sinistra, su destra 4, più, poco lunga, poco lunga, questa, su sinistra 4, secca, in, ritarda, destra 4, chiude, su sinistra 5 meno, per, destra, sinistra 3, occhio interno, 50, ottimo, al cambio asfalto, destra 6, sul dosso, per, destra 5 meno, su sinistra 2, più, in, destra 6, lunga, diventa 2 alla parete, per, sinistra 3, più, vai, per, destra 3, in, sinistra, destra 5, su sinistra 3, apre, su destra vai, apre questa, destra vai, su sinistra 4, apre, lunga, lunga, per, sinistra, destra vai, sul dosso, 30, sinistra 6, in, sinistra 5, per, destra 5, per, destra 4, sì, 20, cambiamo passo, sinistra 6, sul dosso, diventa 4 alla pietra, poi apre, 4 alla pietra, poi apre, per, destra, in, destra 3, sì, 20, sinistra 6, lunga, in, destra 5, stretta, 20, stretto il 5, 20, destra 4, più, sul dosso, su sinistra 5, vai, 30, buono, porta qua, sinistra 6, lunga, lunga, credici, fino al cancello, e dopo il cancello verde, destra 4, su sinistra 4, eccolo, destra 4, su sinistra 4, su destra 6, per, destra, su sinistra 6, lunga, credici, in, destra, in, sinistra 4, per, destra 5, su sinistra 4, per, destra vai, per, attenzione, sinistra 5, stacca, destra 2, sinistra 5, stacca, destra 2, 30, a vista, porta fino in fondo, qua Peppe, sinistra 6, sul dosso, in, destra 6, su sinistra 6, poco lunga, poi, stacca, su destra 3, sporca, poi stacca, su destra 3, sporca, ok, su, sinistra 3, per, sinistra 5, vai, per, stacca, poco, destra 3, sì, su sfiora, sinistra 5, vai, per, attenzione, stacca, destra 2, al ponte, stretto, buono, su sinistra 3, vai, per, ritarda, destra 3, su, ritarda, sinistra 4, vai, per, al paletto, sinistra, su tornante destro, stiamo andando molto meglio, Peppe, tornante destro, siamo 5 sotto, inizia la salita, per destra, sinistra, vai, per, sinistra, vai, per, sinistra, diventa 3, apre, in, apre, in, destra 5, in, destra 2, più, non tagliare, per, ritarda, tornante sinistro, per, sinistra, vai, su sinistra, 3, in, destra 4, veloce, per, ritarda, poco, destra 4, meno, corta, poi apre sul dosso, e di nuovo se stai, apre sul dosso, va bene, allora non rischiare, per, stacca, sinistra, 2, meno, su destra 2, vai, su sinistra 3, in, destra, 4, meno, per, tutto veloce, dosso, dritto, vai, tutto veloce, dosso, dritto, vai, su sinistra, vai, in, sinistra 6, sul dosso, vai, e 30 avvista, destra 6, in, dosso, su, ai paletti, dosso, su ai paletti, sinistra 4, in, destra, su, destra 4, poi apre, su sfiora sinistra 4, in, sinistra, vai, 100 avvista, ottimo Peppe, dai, in fondo, stacca, destra 3, per, sinistra, destra 3, 20, in, in fondo, stacca, sinistra 0, gira, e chiude, è stretto qua, eh, pochi rischi, ottimo, su destra, vai, 20, destra 5, lascia, in, chicane destra, e vicina la chicane, va bene, vicina, in, destra, su sinistra, 3, larga, entra, in, stacca, tornante sinistro, occhio esterno qua, non mi frega, non ti frega, in, non ci ha fregato, stacca destra 2, meno, su destra 0, tutto senza rischi, pieno, ottimo, quanto?